Ahi! Sì! No vabbè! Si è buggata l'acqua! Oh mio Dio! Si è buggata l'acqua! Oh mio Dio ho vinto! Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video! Oggi Kendall ci troviamo nella mia vanilla, ma dovremmo fare una cosa molto particolare, lo sai? Che cosa dobbiamo fare, scusa? Beh, dobbiamo fare un giochino che sta andando di moda tantissimo ultimamente. Io dovrò cercare di morire in tutti i modi. E tu però mio caro devi salvarmi, quindi sarai il mio angelo custode. E tu sei molto bravo a fare questo tipo di gioco. Sì, qua c'è la cesta con tutte le mie robe. Allora, ci troviamo ovviamente in un mondo copia, questo non è la vanilla originale, quindi possiamo fare quello che vogliamo. Qui dentro la cassa avrai tutte le cose che ti serviranno per tenermi in vita, come ad esempio pozione di cura, rigenerazione delle canne da pesca, ragnatele, mele d'oro. Ah, poi inizio a prendere tutto allora. Puoi prendere tutto e quindi non ci saranno regole. Voi ragazzi lasciate un mi piace. A quanti mi piace arriviamo per un nuovo video, magari invitiamo qualcun altro la prossima volta. Sì, io dico 8.000. 8.000, facciamo 10.000, dai 10.000, 10.000 per questa super sfida. Ok, iniziamo, sei pronto? Io sono nato pronto. Sei nato pronto, eh, vediamo. 3, 2, 1, via! Prendi questa. Vedi, eh, che cavolo mi hai lanciato? Ti ho dato lentezza. È durata pochissimo. Ah, perché non ti ho preso bene. Allora. Ok, ok, ci riprovo. No, non ci provo. No, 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 no. Vieni qua, tu devi ucciderti, bella faccia, devi auto-ucciderti. Allora, vediamo. Cavolo, mi sono dimenticato le pozioni. Vai zombie, vai zombie, uccidimi. Come vai zombie, uccidimi. Scusa, tu vuoi tanta vita, no? Uccidimi, uccidimi. Ok, sì, non ti fa nulla lo zombie. Uccidimi, porca miseria. Ti rigenerò io la vita. No, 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 no. È difficilissimo, sarà più difficile di quel che sembra. Ok, proviamo subito a morire con danno da soffocamento. No, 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 non puoi. Non ce la farei mai. Dai, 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 dai. Con la faccia? Non ce la farei mai, mio caro. Sei sicuro? Sì. Sei sicuro che non riuscirò a togliere tutto quanto l'oceano? Dai, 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 dai. No, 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 no. Vai, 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 respira, respira, respira. No, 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 no. Respira, bella faccia. No, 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 no. Fammi uscire. Su, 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 respira. Dai, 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 non ce la fai, non ce la fai. No, non ci provare. Non togliermi l'acqua. Ok, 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 va bene. Niente acqua, niente acqua. Va bene, è impossibile morire. Ok, è notte, ci saranno un sacco di mostri, mio caro. Ah, sì? No. E ti rigenerò la vita un'altra Basta colpermi Vediamo, devo squisitare qualcosa Perché questo è il mio mondo, io sono avvantaggiato Devo essere avvantaggiato E quindi cosa pensi di fare? Via, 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 ciao Kendall Ciao Allora te la rompo Me ne vado, scappo, scappo C'è la lava, c'è la lava Vai, vai, vai Butta, butta, butta Dai, dai, dai Si è buggata l'acqua Si è buggata l'acqua Oh mio Dio, ho vinto Sì, vabbè, ma non così, non va Allora, ti do la rivincita Però nel secondo round non potrò più morire per la lava Ok Sì, giusto Ok, sei pronto mio caro, prossimo round Io sono nato pronto Stavolta non avrei la stessa fortuna di prima Vieni, rigenera già da subito Rigenera già da subito So già come fare Beh, però non vale Tu conosci tutti i segreti Allora, vediamo Questa è la tua cascina Sì, sì, io ti seguo, ti seguo Via Oh, guarda Via Ma, com'è? No, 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 aspetta, aspetta Dove pensi di andare? Dove pensi di andare? Cosa è uno scamotage? Sto cercando di uscire ora Cosa succede? No Potrei uscire Prendi questa No Potrei uscire Sei super lento No, non farmi No, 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 no Cosa succede? Se faccio così? Niente Sei rimasto fuori Sei rimasto fuori Ok, ok Sarò anche rimasto fuori Ma tu hai super resistenza Porca miseria Sono lentissimo Ma perché? Guardate, non riesco a muovermi Non riesco a muovermi No, ma non vale Ciao Vai via, vai Pensi di essere più intelligente di me? Qua dentro? Ci deve essere qualcosa sicuramente Ogni volta che tu hai un piano Io ho il contropiano Ci deve essere qualcosa sicuramente Prendiamo tutto Prendiamo tutto Prendi, prendi Facciamo così Prendi la rigenerazione Così rigenererai per bene No, non si provare Ah, ormai l'ho fatto Vediamo, vediamo Vediamo No Eh, vieni No, vieni No, ti aspetto qua Cosa vuoi fare? Vieni qui dentro Oh, perché? Cosa vuoi fare? Mi volevi bloccare là dentro? Ok, ti sei autobloccato Bravo E ora come pensi di morire là? No, no, no L'acqua, l'acqua, l'acqua No, no, no Dai, dai, dai Vai, vai, vai No, dai, no Non ci posso credere Non ci posso credere Blocca gli sti fiamme Blocca gli sti fiamme No, no, no Prendi sta pozione Prendi sta pozione Non riesco a rubare i blocchi Però c'è un problema Non posso morire con sto cavolo Siii No Perché non morivi? Non ci credo Beh, va bene Non ci credo Allora, facciamo così Dai, adesso sarà sempre più difficile Perché non posso usare neanche più i magma block, ok? Ok, niente lava, niente magma block Però aspetta, tecnicamente non vale Perché in chat ti dice che sei morto per la lava Vediamo Eh no, mi dispiace, era un magma block Vabbè, dai, questo è mezzo punto Sì, ma tu il tuo mondo lo conosci alla perfezione Io non avevo gli utensili per entrare Allora facciamo così Ovviamente se lasciano un sacco di mi piace la prossima volta lo faccio nel tuo Va bene? Ok, ok, ok Ci stai? Dai, dai Sì, sì, sì Che buono questo goniglio arrosto, via! Ok, come via? Aspetta Questa volta proviamo ad andare nei sotterranei Ok Vediamo Prova, prova, prova Vediamo se sarà Un golem, golem, golem No, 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 no Porca misera, il golem l'ho creato io, non mi farebbe mai del male Ti blocco io, ti blocco Kendall, lo sai che io conosco tutto di questo mondo? Ehi, ehi Non puoi, no, non puoi, no Come no? Ok, va bene, va bene Vado a prendere una spada io E che fai? Ti auto-uccidi con la spada? No Oh, qui c'è un sacco di roba Vediamo, vediamo qualcosa, qualcosa Dammi, dammi, dammi Tu ora resti bloccato qua Tu ora resti bloccato qua per un po' No, ehi, no Ehi, fammi uscire Allora, io ho un'altra pozione Non sai che cosa ho preso, mio caro Hai preso una pala e quindi? No Ehi, lasciami Via Come hai fatto? Non puoi prendere le enderpearl Solo io le posso usare Via, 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 via Via, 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 via Dove sono? Dove sono? No, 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 aspetta Dove sono? Dove sono? Ecco dove sei Esattamente dove sei? Via, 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 via Ma dai, i passaggi segreti Non vale Via, via, via No, no, mi sono bloccato Ti ho perso Mi sono bloccato, mi sono bloccato Dove cavolo è? Sono stupido, potrei morire con l'enderpearl Vai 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 Eccoti Vai Addio No Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? No, come hai fatto? Ho usato l'enderpearl Sì, vabbè, ma è possibile No, vabbè Sto mondo è piccolino Allora, facciamo così Facciamo l'ultima Ma mi metti il doppio dei cuori Ok Ok, ok Perché il mondo è troppo piccolo Non riesco a muovermi E poi ho preso questo passaggio segretissimo È stato troppo bello Facciamo così Se hai il coraggio Ok, va bene Tre file e due cuori Va bene Ok, io sono pronto Ok, cominciamo Ehi, no Cominciamo, dai Non fermarmi Non fermarmi Uccidimi, lava Uccidetemi Ma va, mica ti ammazzano con gli sputi Non ti ammazzano Sputatemi Sputatemi Non ti fa Sputatemi Basta con queste ragnatelle, porca miseria Ne sto uscendo pazzo Ne sto uscendo pazzo Invece io le metto e come? Resta lì Dovè? Resta lì Io ho la pala Io ho la tua pala Sì, ora sei bloccato Ci sono le ragnatelle Andiamo giù, andiamo giù Andiamo giù, andiamo giù Andiamo giù Allora, non posso morire Con questo No, devo pensare a qualcosa Devo pensare a qualcosa Non ce la farei mai Non ce la farei Hai troppi cuori adesso Hai troppi cuori Non ci riuscirai Andiamo giù Dove ti sei buttato? Dove sono? Beh, vabbè Ma lui conosce i passaggi Dov'è? Non lo vedo più Dove sono? Dove sono? Eccolo, eccolo Eccolo, eccolo giù Ho visto, ho visto, ho visto qualcosa Dai, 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 dai Dove sei? Dai, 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 dai Dove diavolo sei andato? Dai, dai, dai Porca miseria Dai Ti vedo, ti vedo No, no, no Ok, adesso sarà molto difficile Rigenera la vita Dai, dai, dai Prendi questo Vediamo Allora Basta tirarmi con le prezze Prendi questo Dai che rigeneri con le prezze Devo pensare, devo pensare Perché sarà molto difficile adesso Torniamo indietro Torniamo Ah, fai la stessa strada di prima Ormai l'hai imparata Sì, però ne faccio un'altra diversa Basta, ma tu conosci tutti i passaggi Ma che sei una giungla? Che cosa? Dove siamo, eh? Come fai a conoscere tutti questi passaggi? Eh, li ho costruiti io Sai com'è Ah, è bello Ok, andiamo qua Oh, e adesso dove sto andando? Eh, non lo so dove stai andando Dove sei? Dove sono? Ok, sei in una farm No, no Via, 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 via Via, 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 via Scappa, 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 corri, corri, corri Ci sono, bella faccia, cosa credi? Corri, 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 corri Sono alle calcagne Via Dai Ok, ho le spugne, eh Se vuoi soffocarti ci penso io Buttiamoci da qua su in alto Ok Sono ancora vivo, sono ancora vivo Hai troppa vita Hai dimenticato che hai tanti cuori? Sono ancora vivo Prendi questo Oh mio Dio, so che cosa fare Prendi questo E tu sei così nabbo che non ti ricorderai dove sto andando Prendi questo La trappola No, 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 no Non lo sei ricordato, sei ricordato della trappola Mi ricordo perfettamente Mi c'hai ucciso in quella trappola schifosa No, dai, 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 corri, corri Ci penso io Via, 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 via Dov'era? Andiamo, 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 andiamo Dai che non... No, porca miseria Ok, ok Acqua Spegniamo tutta la lava Sì, sì, spegni, spegni Niente più trappola Sì, spegni, spegni tutto Dove sei? Spegni, spegni Dove sei? Dove sono? Dove sono? Dove sono? Dove cavolo sei? Dove sono andato? Ma dove sei? Non ti vedo più Sto soffocando, dai che sto soffocando No Dai che sto soffocando Dai, dai, acqua, dai, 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 acqua No, vabbè, io non ti vedo più però Dai, dai, sono qua sotto Sei nabbo Sono qua sotto, sotto la trappola Sto soffocando, sto per morire Sto soffocando sotto la trappola Sono in acqua Dai, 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 dai Io non vedo il tuo nome Dai, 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 dai No, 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 no Si, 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 niente più No, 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 no Tu ho trovato, eh? No, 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 cavolo Ti ho sgamato, eh? Oh, cavolo Eh, rigenera un po' la vita Nooo Ti vedo sciupato bella faccia Ti vedo sciupato, rigenera, rigenera Cosa c'è qua di buono Se niente qua porca miseria Ehi lasciami Sei full vita? Sì Ora sei full vita Che cavolo c'è qua Ehi togliti dal scappo Assicuriamoci che tu sia full vita Assicuriamoci Ehi no fammi andare su Fammi andare su Non resta qua Fammi andare su La finirai con la canna da pesca Che fretta c'è Bravo bravo sei stato bravo Però ti ho dato degli indizi Ma per forza se me li dai come faccio Pensi di perdere 30 cuori con quelli Staviti dalle scatole Mi dai sui nervi con quell'arco Vediamo Vieni qua Vieni qui Devo pensare Devo pensare bene Vediamo Vediamo se mi ricordo come Ehi Che cavolo Vediamo se mi ricordo Come bloccarti per sempre qua No Tra poco scade il tempo No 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 Non scadrà mai il tempo Porca miseria manca pochissimo Dai no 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 Le finirai Le ragnatele verranno bandite Le ho tre stacche da 64 Cosa pensi che finirò Via Via No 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 Devo andare Oh cavolo mi sono bloccato anch'io No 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 Via Andiamo via Dai Zom Uccidetemi Uccidetemi Non penso proprio Non penso proprio Grazie Fatemi un po' di danno Vediamo vediamo che cosa c'è Che cosa c'è Che non ho pensato Ok L'ultima spiaggia L'ultima spiaggia Vuoi andare in spiaggia L'ultima spiaggia Dai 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 Cosa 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 pensi di aver trovato Quella faccia Dai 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 Vediamo vediamo Cosa le mele Le mele Le mele le mele No di mele Pino Pino Gino Pino Allora dai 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 Il nether No Vuoi andare nel nether No Che cosa Tu vuoi andare nel nether Quella tua ultima spiaggia Non puoi morire con la lava Ricorda È vero Però fammi entrare comunque Fammi entrare No Non penso proprio Ci hai fatto una catena di lava Come hai fatto Porca miseria Non so mai nella vita Come ho fatto Uccidimi Come hai fatto a bloccarmi con la lava Uccidimi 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 No no Uccidimi stupido maiale Uccidetemi porca miseria Non è possibile Sì Sì No no Sì Dove sei Sì Dove sei Fatemi vedere Sì Sì Vabbè Ma come hai fatto a creare una catena di lava Ma non lo so Ma non lo so Cioè mi hai bloccato Hai creato un cancello con la lava Non ci credo Non ci credo mai Mio caro Kendall Questa volta ti ho battuto Io me ne vado Chissà però se sarò così fortunato nel tuo mondo Eh Eh non lo so Loro devono lasciare un mi piace Sì sì Mi piace Da Kendall e Bella Fazza ragazzi è tutto Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Grazie.